Come ormai consuetudine, il primo giorno siamo soliti iniziare il campo estivo con una lotta di Pokémon. In questa lotta non verranno assegnati punti, perciò potrete sfidare chi volete. Io so già chi voglia affrontare come avversario. Pierno, questa è la nostra occasione. Ok, ci sto! Serena, che ne dici di una sfida? Questo vuol dire che io lotterò contro di te! Sì, e che vinca il migliore, amico mio! Siete tutti pronti? Che la lotta abbia inizio! Bene, pronto, Froakie! E tu, Pikachu, fai il tifo per noi insieme a Clem! Pika! Siamo tutti con te, Ash! Usi Froakie al posto di Pikachu, come mai? Devi sapere che il professor Platan me l'ha affidato al mio arrivo nella regione di Kalos. Ottima scelta! Una lotta di tipo acqua! E immagino che anche tu voglia entrare nella sala d'onore! Già, non voglio certo nasconderlo! Avanti! Vinciamo in grande stile! Boba, Boba! Feliken! Serena! Certo che potresti mostrare un po' d'entusiasmo! Scusa tanto, ma vedi, è la prima volta che partecipo a una lotta ufficiale con un vero giudice! Feliken! Cosa? Anche se sei un'allenatrice? Sì, è la verità! Ah, che emozione! Sono felice che la tua prima lotta di Pokémon ufficiale sia con me! È vero, è così! Non ci avevo pensato! Allora, Fennekin, facciamo del nostro meglio! Charmander, voglio la massima concentrazione! Charmander! Bene, Chespin, dobbiamo assolutamente vincere, ok? Avete visto che pacchia? C'è un mare di Pokémon! Già, un sacco di scelta! Il nostro sogno! Scusate, ragazzi, non vorrei sbagliarmi, ma abbiamo una cena da preparare, giusto? Giusto! Rafa! Chepo! Chepo! Fennekin, l'uso lancia fiamme! Vai con energy, farla! No! Fennekin, va tutto bene, vero? Fennekin! Che potenza! Anche se non è una mossa molto efficace contro il tipo fuoco! Visto? È questione di stile! Potenza, unità, pura grazia! E sai qual è il mio sogno? È diventare la performer Pokémon numero uno! Una performer Pokémon? Che cos'è? Fennekin! Come? Non ne hai mai sentito parlare! Sono allenatori che creano esibizioni ad alto livello insieme ai loro Pokémon! Merde! Schiva, fa presto! Chepo! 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 E dai, Chespin, fermati, ti prego! Cerca di darti una calmata! Chepo! Ah, scusa, riprendiamo. Chespin, ce la fai a continuare? Chepo! Chepo! Impossibile, come fa? Dipende dal ritmo! Il ritmo? Esatto! Il mio sogno è quello di riuscire a formare un team di ballerini con Squirtle! Ma è fantastico! Puoi dirlo forte! Infatti, la nostra lotta è un insieme di passi di danza! Schivare è una passeggiata quando si è in grado di muoversi così! Forza, fagli vedere il rapigiro! Rocky, prova ancora i dropuls! Molto bene, basta! La lotta finisce qui! Ok, il tempo è scaduto! Il vincitore è Squirtle! Niente male, vero? A quanto pare, nella sala d'onore saremo noi a entrare! Cavoli, avete davvero il ritmo nel sangue! Squirtle! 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 Squirtle!